Allora si inchiodava lì dove era, gli partiva il cuore a mille e sempre, tutte le maledette volte, giuro, sempre, si girava verso di noi, verso la nave, verso tutti e gridava l'America, lo chiamerò 900, è un numero, era un numero, adesso è un nome, Danny Bootman T.D. Lemon 900, è perfetto. Oh Cristo! A tutto potevi pensare, ma non a quello, il mare, io non volevo crederci, sapeva di presa per il culo, bella e buona, diventi matto così, matto, qualcosa devi farlo e Dio l'ho fatto, prima l'ho immaginato, poi l'ho fatto, ogni giorno, per anni, 12 anni, miliardi di momenti, un gesto invisibile e lentissimo. Novecento